Che peccato. Se davvero non sai nulla, allora non mi servi. Quando hai finito, appendila in alto. Così il Senzamorte la troverà. Dove credi di andare, squaldrina? Dicci dove è nascosto se vuoi una morte rapida. Avrai una morte lenta, proprio come piace a noi. Quell'urlo era delitario. Dobbiamo trovarla in fretta. Calda. L'emozione rende i tuoi passi più pesanti. Pare che tutti i suoi uomini siano caduti. È per questo che dobbiamo aiutarla. È rimasta da sola. C'è tutto? Accendi il segnale! Ma è il tuo svidullato? Cos'è sta? Vedrai che se la tagliuzziamo un po', comincia a parlare. Gio in ginocchia! Gio in ginocchia! Scusa la vita! Prima ti faccia sputare i polmoni. Accendi quel segnale! Gio in ginocchia! Ero sicuro! Senza morte! Eccami! Ti distruggo! Ah! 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 Ti distruggo! Ah! mi hanno costretto a stare a guardare mentre macellavano i miei uomini so come ti senti sbreghiamoci quando i loro simili cadono gli uruk ha corrono anche la mia tribù pensa alla vendetta quando saremo in salvo non cerco la vendetta combatto perché non farlo sarebbe sbagliato non posso più estrarre la spada allora lo farò io al posto tuo siamo ti obbedirai è più veloce dei miei occhi sei pazzo pilota obbedissimi ti sono solo d'intralcio talio sei ferita per colpa mia sono io a intralciare te sei una vera guardiera non ho mai incontrato una donna con tale forza in battaglia non ho scelto di fronte all'oscurità cercare la luce è il nostro dovere traditore uno uda uno uno tarifin them o il Grazie a tutti. Guardi questo, Barber! Codardo di un umano! Per la luce! Tranquilla, sono qui. Affrettiamoci. Ho la gamba rotta, ma non ti spero. La torre di Sauron mi ha interrogato per scoprire dov'è, ma non ti ho tradito. La mia fede in te era fondata. Com'era la mia in te. Che deve essere andato via. Non finiscono mai! Sono troppi persino per la mia spada. La mano ne è re di cena. Obedisci. Vieni in piedi! Traditore! Traditore! Se tornare, allora sì che lo ammazzo! Obedisci. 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 Qui, riposati Perché l'hai fatto? Per fermare il sangue No, perché sei tornato a salvarmi? Avevo una famiglia Una moglie Un figlio Li ho sepolti con tutti quelli che conoscevo Resta con noi Mia madre ti aiuterà Non posso Sono un estraneo Per la mia gente, sarai un eroe Laggiù! Puoi farcela da sola? È questa la risposta Signora, aiutala Siete ferita, vi aiuto io Dovete andarmene immediatamente, qui non è sicuro Grazie, Rabingo L'Italia e lei i suoi uomini non sopravvivranno a Mordor Devono fuggire o perire La manno nera pagherà per questo Ti hanno finito di fare la bella vita Senza morte si è davvero Per la mia gente Non sopravvivranno a Mordor Non sopravvivranno a Mordor La manno nera pagherà per questa Invecti Cli Non sopravvivranno a Mordor Questa parte il clog per andarvi a riprendere. Questa parte il clog per andarvi a riprendere.